Buonasera e benvenuti a Sette Sera. Oggi siamo veramente vicinissimi al Natale, quindi ho deciso di portare l'atmosfera da favola che si respira nelle nostre città proprio qui nel nostro salotto. E allora, visto che nella fantasia è tutto possibile grazie alle magie, portiamo una puntata di intera magia qui grazie a un bravissimo mago, Elvis Martini. Buonasera e benvenuto. Buonasera, grazie. E alla magnifica Benny Hope. Buonasera Benny. Buonasera. E allora, voi siete tornati a stupirci, perché l'anno scorso avete fatto sognare tanto i bambini, però anche i grandi sono veramente impazziti con le vostre magie, ma anche le tue grandi acrobazie. Allora, questa sera cosa fate per noi? Fantastico. Allora, io direi che me ne lavo assolutamente le mani, nel senso che noi andiamo avanti, non ci fermiamo mai, cerchiamo di proporre sempre cose nuove. Io mi sono dato alla scrittura, ma questa è una news, sì, è una chicca, nessuno sa ancora, neanche Benny, nessuno sa niente. La sorpresa della giornata, quindi se vuoi procedere tu con le magie, Ma sei perché un illusionista? io no, mi do ad altro, da oggi comincio a scrivere. Ho deciso Lui che varia, scrivo. non lo sai neanche tu, non è niente di buono questo, vabbè. Vabbè, allora io direi invece, visto che comunque di solito sono sempre gli uomini a fare magie con le carte, cose, oggi invece provo a farne una io e coinvolgo anche te. Vai. Perché tu sei una donna bellissima e quindi io qua ho 4 donne. Sì. Ok? Adesso anche tu prendi 4 donne e le metti così davanti. Ok, come se dal mio giocassi. mazzo Sì, magico. il tuo mazzo Perfetto. invisibile. Vai, ce l'ho. Allora, le donne sono 2 rosse e 2 nere. Benissimo. Quale ti piace di più? Le 2 rosse? Te lo o le devo 2 dire? nere? Sì. Quelle rosse. Quelle rosse. Allora, quelle nere che sono picche e fiori, le Perfetto. buttiamo. Benissimo, via le carte, che Prese. tanto non ho Ma molta no, affinità. ma dai, ma non hai ritegno. Vabbè. Sì, sì. Allora, adesso ne hai 2, che sono quadri e cuori. Cuori, giusto? benissimo. Qual è che ti piace di più? Qual è la donna che... Una donna di cuori, ovviamente. Ah, passionale, allora sei proprio passionale. Certo. Allora, quella di quadri la buttiamo. La vuoi anche tu questa? Sì, sì, grazie. Prende e tira su tutto lui. Allora, adesso prendi quella carta, questa carta invisibile, questa bellissima donna di cuori passionale e la butti così in mezzo, così. Ok, adesso cerca di trasmettere tutta la passionalità della donna di cuori in queste 4 carte. Aspetta, mi concentro tantissimo. Concentrati, Vai, secondo me lo Ok, vediamo un po' se sei riuscita a trasmettere questa magia. Gira. Ed eccola. Wow. Però, così già è magico. Però sarebbe ancora più magico se questa fosse blu. Ed è magico veramente, bravissimo. E ti dirò di più, le altre non l'ho neanche portate. No, e come hai fatto? Ma qua un pochino magica ne sono anch'io, ma tu sei bravissima. È magia! Elvis, grazie per essere venuto, arrivederci. Vi saluto, è Puoi stato un andare? piacere, grazie di tutto. Dai! No, brava, brava, brava. Cos'altro ci fai? Che non... Guarda, no, io direi che... Vuole vorrei partecipare, sentire- vabbè. Sì. Diamo largo agli scrittori Vediamo se invece che vuoi andare avanti sempre con la magia, perché io oggi sono venuto qui perché Sì. ormai il mondo comincia ad essere stanco dei maghi, ce ne sono troppi, ce ne sono tanti e quindi ho deciso di darmi alla scrittura. Questo è il mio nuovo libro, Ah. tra poco uscirà nei migliori negozi di libri ovviamente, è cioè, come potete vedere... Non gli viene neanche da dire librerie, per cui No, sei uno esatto. scrittore un po' atipico. No, come potete vedere sono proprio ancora cialtronata, poche però. pagine, ma che cialtronata, sono veramente neanche un centinaio di pagine, questo per farvi capire che si legge veramente tutto d'un fiato e questo vorrei regalarlo, posso? No, volevo regalarlo ad Alessandra, vuoi dargli un occhio tu, perché anche lei, allora, facciamo però così, dagli un occhio tu veloce, perché Ma sei ne sicuro avrai che è un una libro copia, serio? è un libro serissimo, ne avrai una copia anche tu, però questa Sicuro? è la copia che ho portato per Alessandra. Vabbè, allora facciamolo vedere meglio questo libro qua, che Sì, è sì, molto sì, sì. serio, è Grazie. molto... no, aspetta, no, scusa, ma cos'è sta roba? Ma che cos'è? Cioè, ho visto le immagini, sono tutte donne molto svestite. Elvis. Beh, ci deve essere stato siamo un seri. disguido, ma non peraltro, perché comunque questa sarebbe stata una puntata natalizia dedicata alle donne, visto che Benny è partita con un gioco legato alle donne, ho detto parliamo a questo punto di donne. Ma si può scrivere? Ma che figure ci fai fare? Ma io non lo so. Elvis. No, Mi Non sa ho che parole. stasera dobbiamo finire Non ho prima la puntata con questo tuo colpo di genio. Dobbiamo finire prima? sì. Allora, se volete passiamo a un numero legato alle donne, però molto più tranquillo, te lo posso assicurare. Guarda, Basta che non siano le stesse condizioni di quelle del no, libro. assolutamente, assolutamente. Ultima chance, io Elvis, mi avete vai. ultima chance, promesso. Però mi devi dare una mano tu. Vai, allora, vai, questo è assolutamente. un gioco che ho comprato poco fa, sotto il mese scorso, e
ho ancora le istruzioni, non so ancora usarlo bene, però è un gioco che secondo me... libri lì, poi, Esatto. Se funziona, funziona molto bene. Allora, questo qui tra l'altro è un gioco che possono fare anche le nostre amiche e amici da casa, ok? Bene, Allora, qui abbiamo 9 immagini delle persone più belle del mondo. Vedete? E c'è anche Benny? C'è anche Benny, beh certo, non ovvio. so, guarda. Allora, guarda, l'ho A questo comprato. punto non so più Allora, nulla. io lo stendo sul tavolo così come mi è arrivato. Ok. Abbiamo Nicole Kidman, Jennifer Lopez, Demi Moore, Monica Bellucci, Angelina Jolie, Cameron Diaz, Lucy Liu, Claudia Schiffer e Benny Hope. Ma che foto hai preso? Ma non l'ho allora, me l'hanno Io non lo so. allora, me l'hanno spedito a casa questo gioco, quindi non Aspetta, fare posso domande. far vedere la foto? Cioè, tutte Veramente? belle e guarda la mia, ma io non lo so, ma... Allora, questo è il gioco che mi hanno spedito a casa. Parla con i fornitori, cioè ognuno ha i propri fornitori che si Ma che merita. roba è quella cosa? E Buon insieme, Natale, Elvis, è il Natale che rende tutti più buoni, insieme al gioco mi hanno spedito anche una previsione che io ovviamente non ho ancora aperto. Essendo Bene. la prima volta che faccio questo gioco, ovviamente essendo la prima volta c'è una minima possibilità che possa non venire il Ecco, gioco. mi Comunque, sembra io giusto tu Benny prendi la previsione. provarlo Allora, qui a 7 sera, programma serissimo, mi impegno tanto io. Allora, ho qua le istruzioni per l'uso, quindi non possiamo sbagliare. Alessandro, ho bisogno del tuo aiuto. Prego. Allora, il gioco funziona così. Tu ti devi posizionare col ditino Sì. su una di queste 4 immagini. Benissimo. Quindi scegli o Jennifer Lopez, o Claudia Schiffer, o Cameron Diaz, o Demi Moore. Benissimo. Quella che vuoi. Eccoci qua. Oh, Jennifer Lopez. Adesso devi seguire esattamente le mie indicazioni, ma anche voi amici da casa, seguite le indicazioni che vi darò. Scegliete una di queste 4 donne, partite e seguite la mia voce guida. Ora, spostandoti di 4 posizioni, o in orizzontale o in verticale, ma in diagonale, Sì. sicuramente non ti troverai su Nicole Kidman. Ok, per cui Vai. vado. 1, Sì? 2, posso Sì. tornare là in verticale? Sì. 3 No? No, non No? Puoi andare Ok, solo per così 3 o per così? Sì? e 4. Perfetto. Quindi, come da previsione, ma questo è banale perché comunque Ciao Nicole. il primo numero sarebbe stato semplice, Nicole Kidman la rispediamo a casa. Parentesi, l'ultima che rimarrà, non ci crederete, sarà l'unica presente nella previsione e vi dirò di più, sarà nuda. Ancora. Dai, possiamo, È dai, un chiodo dai, vai, ci fisso sta. questo. Allora, ma non è che un chiodo Benny, fisso, ma dai! è una puntata legata alle donne, quindi per forza deve essere così. Vabbè. Ora concentrati. Vai. Da Demi Moore spostati di 8 posizioni Sì. e sicuramente non ti troverai su Lucy Liu. Ok. 1, 2, dimmi se vado nel senso sbagliato. 3, 4, Sì, 5, sì, 6, sì, 7, sì. 8. Perfetto, non ti troverai su Lucy Liu, infatti Lucy Liu la eliminiamo. Ok. Ora spostati di 3 posizioni Sì. e sicuramente non ti troverai su Demi Moore. Ok. 1, 2, 3. Perfetto, eliminiamo Demi Moore. Ora spostati di 6 posizioni e qui dice che sicuramente non sarai su Jennifer Lopez. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. E infatti non sei su Jennifer Lopez. Fin qui funziona. Fin qua va. Vediamo poi la fine. Speriamo di arrivare alla fine. Ora, spostandoti di una, sicuramente non ti troverai su Angelina Jolie. Vabbè, ma questo è ovvio perché Uno. se stavi prima lo togliamo subito. In cui grande magia. Adesso, spostandoti di 5, non ti troverai sicuramente su Cameron Diaz. 1, 2, 3, 4, 5. Eliminiamo Cameron Diaz. Ma sei bravo anche con la matematica. Facilissimo. Spostandoti di 3, Sì. non ti troverai sicuramente su Monica Bellucci. 1, 2, 3. Ha un sacco di ragioni. Ora, E qui. ti devi spostare, secondo le istruzioni, di una posizione, una sola posizione, e l'immagine su cui il tuo dito si fermerà sarà stampata nella busta completamente nuda. Spostati di una posizione. Ho molta Sopra chi paura. Benny, cosa hai fatto? 1. 1. Facciamo vedere chi abbiamo qui. No, dai. Sei rimasta su Benny Hoop. Ora, Sì, sì. apriamo la busta. La apro io o la apri tu?
Dai, Benny, non c'è... No, io non l'apro. Cioè, Vabbè, ma no. c'è Allora, Benny, ormai l'hai il fatto gioco tu, è fatto, abbiamo tratto le conclusioni. Se i nostri amici a casa si sono fermati su Benny, hanno la necessità anche loro di verificare effettivamente che il gioco sia venuto e che la previsione sia corretta. E tu poi a cosa ti presti? Mai farsi fare foto di cui poi ci si vergogna. Ma io che ne so. E lei che credeva di non aver mai fatto foto nude in vita sua. Io farei aprire ad Alessandra. Alessandra, va, Apro? apri la previsione. Ale, mi raccomando. Oh, Guarda, che cosa per ci sarà favore, dentro? Veramente ragazzi, cioè io mi fidavo di voi, so che siete bravissimi per i bambini, o so che fate sognare anche gli adulti, ma così un po' tanto, è un sogno un po' eccessivo per il Natale. Ed effettivamente è l'immagine di Benny Hoop completamente Un po' di anni senza fa. veli. Insomma, diciamo, è una magia un po' particolare, però ti è riuscita, bravo Mago, con questo gioco nuovo. Dai, ma quella è la foto del mio battesimo. Te la lascio, Ma dai. Sempre con quell'espressione poi, chissà cosa hai visto. Esatto, quando è stato battezzato aveva la stessa identica espressione. Ah, guarda qua, da qua. Vabbè. Mamma mia ragazzi, io che mi fido di voi. Adesso vabbè, vediamo, io vi volevo chiedere come si diventa dei grandi professionisti, mille cose. Mi avete un po' uccisa, adesso mi fido più di lei che di te. Adesso mandiamo alla pubblicità. Tornate in voi, torna in te, Mago Elvis, per favore. Ci proveremo. E stupiscici subito dopo. Rimanete con noi perché subito dopo la pubblicità tantissima magia bella questa volta. A tra poco.